c'è la strada nuova che vogliono fare lì viene giù tutta fa la roba ma sta balzando in supporta vedrai cosa come sta facendo la strada nuova? come sta facendo la strada nuova? domani la via salta a Cagliuba e via Milano non fa dovrebbe essere allargato troppo una roba esagerata distrutto tutto il cazzo questo è quello che devo fare ma no vai no è tu di troppo eschi è già caduto? lascelo andare se no di là devi scendere non scendi di là piani più sassi Michele Michele più sassi guarda vedi accompagnalo giù e vai bravo non scendi di là piani non scendi di là piani non scendi di là piani ok Grazie a tutti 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 Sono vicini In una maniera esagerata Grazie a tutti Grazie a tutti Sto pensando dove andare ma era meglio di lì comunque Era meglio fare col sassetto lì e basta Guarda che scivoli eh Non sta in piedi non sta in piedi neanche a morire L'unica cosa che posso fare fa che scivoli Questa in piedi non sta in piedi neanche a morire Venisco in piedi neanche a morire ma è venissuto qua Questi due qua questi due qua questi due qua tengono Sono questi che sono una roba fuori da normale Grazie a tutti Un'угe non sta in piedi non le puoi di non ci è accettare Un'unica in piedi non è di più c'è così è che è così, ma è così, ma è stato un'incontro